Ovidio, l'arte di amare. Certamente è per questo che i teatri, da quel solenne esempio, sono ancora tanto insidiosi ad ogni bella donna. Non ti scordare mai, questo è importante, le corse dei cavalli. Il vasto circo, quante comodità con tanta folla. Non bisognano cenni alla ragazza per dir cose segrete, né ti occorre che lei ti mandi a gesti la risposta. Basta che tu ti sieda accanto a lei, se nessuno lo vieta, e che al suo fianco tu stringa il tuo quanto tu più puoi. E' facile, del resto, che a teatro siete costretti l'uno accanto all'altro, anche se la non vuole. E' il luogo in sé che fa che tu la tocchi ad ogni modo. Subito cerca d'attaccar discorso, le solite parole da principio. Informati con cura, premuroso, di chi sono i cavalli nella pista. Poi favorisci senza perder tempo quello che piace a lei, qualunque sia. Si appariranno poi le statue e burne dei grandi nomi, allora applaudi forte a venere signora. E se per caso, come succede, le si posa in grembo un granello di polvere, tu, pronto, cogli con le tue dita quel granello. Se non c'è nulla, coglilo lo stesso. Mostrale sempre quanto sei gentile. Se la sua veste striscia troppo in terra, chinati premuroso a sollevarla, che non debba sporcarsi, e tu, in compenso, potrai dare un'occhiata alle sue gambe senza che la protesti. Stai attento che qualche spettatore dietro di voi non prema ai ginocchi le sue spalle. Sono le piccole cose a conquistare testoline leggere. A molti, infatti, bastò disporre con attenta cura e mano pronta dietro a lei un cuscino, o darle un po' di fresco, sventolando semplice tavoletta, o porle ai piedi un concavo sgabello. Giovano poi le lacrime. Col pianto potrai ridurre tenero il diamante. Fa che ti vegga madi delle guance. Se ti riesce, e se ti manca il pianto, non sempre è pronto ad apparire in tempo, toccati gli occhi con mano bagnata. Chi poi, se non è sciocco, ignora l'arte di mescolare ai baci le parole. Può darsi, si rifiuti, e allora ai baci prendili a forza. Se reagirà, se per la prima volta ti dirà che sei sfacciato, credi, non vuol altro che, resistendo, essere vinta insieme. Bada soltanto di non farle male, di non ferire le sue molli labbra quando i baci le rubi, e che non possa dire che sono i tuoi rozzi e maldestri. Chi, presi i baci, poi non coglie il resto, perd' anche quelli. Che mancava ormai ad esaudire, dopo quelli, i voti? Ahimè, fu ingenuità, non fu pudore. Tu la chiami violenza? Ma se è questo che vuol la donna. Ciò che piace allora è dar per forza ciò che voglion dare. Colei che assali in impeto d'amore, chiunque ella sia, ne gode. E la violenza è per lei come un dono. Se la lasci intatta ancora quando potevi averla, simulerà col volto una sua gioia, ma avrà dispetto in cuore. Tollerare dove febbe violenza. Con la forza fu presa sua sorella. All'una e all'altra, sempre chi le rapì, furono cari. Evitate, però, l'uomo agghindato, professionista d'eleganze, e i giovani che si curano troppo dei capelli. Ciò che dicono a voi l'hanno già detto a mille donne. Il loro amore è errante, non sa fermarsi nello stesso luogo. Che ve ne fate di chi è già incostante più di voi stesse, e forse è innamorato di qualche effeminato come lui. Abbiate fede in me. Troia vivrebbe, se avesse dato a retta al vecchio priamo. Vecchi si insinua con un falso amore, e cerca di raggiungere così vergognosi guadagni. Non vi inganni la chioma nitidissima di Nardo, né il nastro teso per celar con cura sulla fronte le rughe, né la toga di filo sottilissimo, tessuta, né gli anelli che gli ornano le dita. Forse, tra loro, quello più elegante è un ladro che d'amor brucia, d'amore per la sua veste. Gridano le donne, rendimi il mio, e, rimbombando, il foro, rendimi il mio, ripete. Queste liti dai templi risplendenti tutti d'oro, tu, indifferente, venere, ti rimiri. E voi, ninfe dell'appia, e ve ne sono dal nome infame noto in tutti i trivi. Chi da loro è ingannata, è spesso anch'essa mischiata nelle colpe dell'amante. Impara presto dai litigi altrui a temere i tuoi propri. La tua porta non saprà mai a uomo ingannatore.